Eder. Mech. Pallister. Sebastiano, i messaggi parlano. Perché pensar, ma troppo? A M no. Fortexe, de più no posso far de meno. Zate me manchi e pensarte che te sia lontani. Aumenta il senso de angoscia. 3:11 AC. Tempo scadu, ID. T si ora, ID notizie. Video CH, subito, ancora posso. Godito, non parlar, no. De ieri quel speta, no. Una video CH, come e son con la veloce, non idem, te gara, ma volevo silenziosa, va in linea, si ora, far. La picia idem in meno, se più andava, non go metaglia, sì ben una ma ciolto. Seco te pol video CH o godom. 4:30. A pensarte praticamente idem. BG. Sveglio. Dale. Idid. Te conterò. Dele se problem do de cancellar subito. Mando no foto. 4:30. Te. Qualchedun fa che se una spetemone disi. Ok, son tenace, finirà. 1-3, ma ti, e stasera te. Spero de saverte dir. Perché pensar, ma troppo? A M no. Non pensarci troppo, amore mio. Fortexe, de più no posso far de meno. Il pensiero è forte che non posso farne a meno. Zate me manchi e pensarte che te sia lontani. Aumenta il senso de angoscia. 3:11 AC. Già mi manchi e pensare che sei lontana aumenta il senso di angoscia. Cara mia, amore caro? Davanti spetemo el pari lensioi dei CAM. Programmado 313131. Fatto giro ti con sempre de felicissimo mantenir. Io ho fatto il giro, tu sei sempre con me. Aspettiamo come si aspettano le lenzuola che abbiamo programmato di comprare. Caro amore, caro amore, caro amore, sempre felicissimo. Le lenzuola sarebbero state acquistate da Liliana il 28 novembre. 1:11 fatto. 3:1:11 anche il letto. Amore mio, fatto, caro amore mio, anche il letto. CAM 1:11 come ieri, in letto, guardar tele, spettando man. Caro amore mio, come ieri nel letto a guardare la televisione aspettando domani. Guarda se musica tango 3:1:11, vero spettacolo, quasi come quel che sento per ti, cote son sola. CAMBG 1:11. Caro amore mio, buongiorno amore mio. Miti con 1M anche. Anche io con te, amore mio. Sempre idem e ocio 1:11. Sempre anche io, attenta amore mio. Dovesi pomeriggio le 2 sarà ocio 1M3. Vestite dopo freddo e ben piover pena là. Copriti, fa freddo, pioverà. CAM BG ocio 1:11. Caro amore mio, buongiorno, fai attenzione amore mio. A cosa doveva stare attenta Liliana, Sebastiano? No, si vede da solo, non vuole essere acque. Certo, ma ne avevamo parlato più volte, più, perciò, ma sì, ma io non so da mesi, tanti mesi, tanti. Insomma, te l'ho già detto, ecco perché lo ridicono, cioè. Remena senza niente, con celle concludere e PC a 113. Perde tempo senza concludere niente, amore mio caro. O me le cerco o le viene a cercarme. 3:1:11. Ma che bravo, me go fatto ciapar del scuro. O me le cerco o le vieni a cercare, amore mio. Ma che bravo, mi sono fatto cogliere dal buio. Finito almeno, ga, ma, bete. Almeno è finito, ben per te. Sempre ultima ca per forza idema vida manca tribolar xe sempre. Devo tribolare sempre perché mi manca la vite.
è sempre l'ultima. BNA 11. Buonanotte, amore mio. Qualchedun fa che se una spettemone disi. Qualcuno lo sta facendo. Aspettiamo che ci dicano. Spero de saverte dir. Spero di saperti dire. Ok, son tenace, finirà. 1-3, ma ti, e stasera te. Ok, sono tenace, finirà, amore caro. La prima volta che sento così tante cose, ma bisognerebbe vedere tutto l'insieme di tutte queste telefonate, che comunque a me una storia d'amore non dimostra niente, una grande amicizia, un forte affetto, una storia loro così, ma... Se non nascondevano niente, perché scrivere in codice? Questo me lo domando anch'io, un'interpretazione che viene fatta dai consulenti e da chi ha tirato fuori queste cose qua. La dimostrazione di una storia d'amore, secondo me, non c'è. Io ho tante amiche a Trieste, come Ilaria, come Manuela, come la stessa Gabriella, come Silvia, ma nessuno mi scrive mai amore mio, eppure tu dici che lì è normale. Ah, certo, si usa dire, guarda, Insomma, io ho cioè, delle amiche che ci diciamo queste cose qua. Allora me le dovresti presentare. Non posso portarmele qua, giustamente. però Non ci scrivevano, sono e quindi non c'è una messaggi relazione. espliciti. Non ci sono messaggi. Adesso ne Ma io non sono pensi venuto di- qua per parlare di No, però queste come cose qua. Vediamo che ne pensa Sergio, che a Liliana la conosce bene. Più che sorpreso, per me sono espliciti proprio. Non è che uno nega, no, non sono espliciti. Sono espliciti. Non è che giocano. Dopo non lo so come... Che è normale interpretarli così. I messaggi perché ci sono. che Prima messaggi dicevano ci sono è la prima poi cosa, ci perché sono. prima era... Ma no, ognuno ha il suo modo di va al suo vedere le modo, no? cose, Cioè, per però carità. in realtà- Pecca riva vo CH5 min idem. Meio 362. BN ID. BN, D, M, I, E. Circa SLA, H11. Ida ancora sola per CH. Finiomo adesso, in che il cameretta visto a sgobbada casa soffitto. Scusa, go. 1-11 fatto. 3-1-11 anche il letto. Guarda se musica tango 3-1-11, vero spettacolo, quasi come quel che sento per ti, cote son sola, CAM. Miti con 1M anche. Non se qua niente tutto rimanda a movidom. È come xeconomo. Omo riposa, dopo un poco dormi anche ti, intanto CH. CAM, BG, Ocio, 11-1. Remena senza niente, con celle concluder e PC a 113. O me le cerco o le viene a cercarme. 3-1-11. Ma che bravo, me go fatto ciapar del scuro. Finido almeno, ga MA bete. CM Arales. Traduci, per favor, CA. Guarda, sono cose però, che si se- facevano alla quinta da ragazzini, elementare. ma guarda dai, che da ci si- che si ragazzini. diventa- Ognuno interpreta a modo suo. È chiaro che tramassero alle tue spalle. Questa è un'impressione. Va bene, Andare a è- vedere è- le cose. è- Una storia d'amore non esiste, non una storia esiste, d'amore. non esiste. Perché se Liliana avrebbe voluto lasciarmi o andare a vivere con questo signore, per carità, uno che si permette a dire guarda, facevamo il bagno nella jacuzzi, andavamo nelle cantine, nelle soffitte, e cosa si fa in tante ore? Con le mani si possono fare tante cose. Questa è un'offesa verso Liliana. Questo signore non sa cosa vuol dire amare una persona. Se Bastiano, tu a ami parte- una persona non ti permetterai mai di dire parlare così. in quel modo lì. Io guardo guarda, l'insieme Sebastiano, delle cose, se non moglie- queste cose qua. Dai, Una per moglie favore. vuole Volevo chiedere a Sebastiano Certo. fare una domanda. Nella richiesta di archiviazione per suicidio, no, che ci fa la procura, Sì. ci viene descritta come causa di questa depressione, suicidio, viene descritto anche un matrimonio insoddisfacente. Certo. Ti sei fatto un'idea di Ma guarda, a cosa si riferisse? Non riesco a capire da dove venga fuori questa ipotesi,
perché me lo sono chiesto tante volte. E poi viene anche detto che è un imbuto tra due uomini, queste cose qua. Ma io personalmente non riesco a capire. infatti lui, No, io mi sono dice opposto. no, no, Decine di migliaia di foto, parlano chiaro. le foto sì, questi messaggi però un po' meno, Sebastiano. Le nostre storie, guarda, possono testimoniare, purtroppo tante persone non ci sono più, i nostri viaggi erano così, noi eravamo una coppia, io ho sempre detto a Liliana, noi dobbiamo essere invisibili, perché la gente non deve sapere cosa facciamo e dove andiamo. Con Sergio hai fatto pace? Io guarda, anche l'altra volta ho tentato di dargli la mano, ma lui si è opposto. Il video girato nel momento di ritrovamento del corpo ha lasciato molte perplessità per le modalità. In questo video si vedono sia delle azioni che vengono fatte precocemente nel luogo sbagliato e anche delle conseguenze. Inquinamento. Delle interpretazioni anche che vengono fatte in maniera troppo precoce, troppo anticipata. Questa movimentazione che viene effettuata ad un distretto corporeo di un cadavere, quindi in particolar modo del collo di Liliana, prima di aver effettuato tutti i rilievi tanatocronologici, quindi la rigidità cadaverica, le macchie ipostate, ha portato ovviamente a delle conseguenze. E la cosa però peggiore, a nostro avviso, per cui oggi siamo qua insieme a parlarne, è che è stata presa subito, appunto troppo precocemente, questa via del suicidio, che ovviamente ha portato a sottovalutare delle cose, per cui oggi siamo qui. La Cattaneo ha rinviato il deposito. Io l'ho saputo stamattina perché il dottor Barisani mi ha telefonato. Ti ha detto che ci vogliono ancora. Ad esempio quel cordino tagliato in quel modo, cosa è significato? Significato che i liquidi biologici si sono rovesciati fuori e quindi hanno intriso il cordino più di quanto lo fosse prima, e questo ovviamente ha comportato una problematica nell'analisi del DNA poi. Addirittura si può scomparire alla vista per quanto, se ce n'è tanto. Come va con Pier Giorgio? Questo è un altro discorso. Liliana mostra e sono confermate le lesioni che erano state già viste e analizzate alla prima autopsia, però interpretate in maniera, appunto, come mi riferivo prima, in una direzione sbagliata purtroppo, di qualcosa di accidentale. Le lesioni sono queste e più ne hanno trovate altre 3 nuove nella autopsia bis, per quanto il cadavere sapete che poteva parlare ben poco, la bara non era zincata. Quindi abbiamo, e partiamo in alto, diverse infiltrazioni emorragiche, tutte queste che parlo sono avvenute in vita, positive alla glicoforina, al cerebro. Poi abbiamo quella al labbro, che tra l'altro il nostro consulente Fineschi, che l'ha potuta analizzare anche lui, ci dice che è prima della morte, per la forma e composizione dei globuli rossi. Poi abbiamo lesione alla subpleura, abbiamo una lesione sopra lo sterno, presa dalla nuova autopsia, una lesione sotto la mano destra e la lesione, passando alla parte scheletrica, della seconda vertebra toracica. Una presa da dietro, un colpo di che è perimortale, descritta proprio dalla professoressa. Questo però già prima i tuoi consulenti hanno detto è stata picchiata prima. Barisani dice, guarda, sono stato il primo a evidenziare che sul corpo di Liliana c'erano dei segni, delle contusioni di qualcosa, adesso non mi ricordo esattamente cosa. Delle lesioni non compatibili con qualcosa di accidentale, però provocate da terra. Però questo, guarda, non è che è una cosa che veramente mi ferisce. Cioè, sabato ricorrerà il terzo anno della scomparsa di Liliana. Cioè, io mi domando, è stata fatta un'autopsia, perché certe cose non sono venute fuori nella prima autopsia? No, le lesioni erano venute fuori già da molte delle lesioni. Sulla base del nulla qualcuno aveva addirittura ipotizzato che Liliana aveva sbattuto contro un albero. Questo ce lo dice l'osservazione, che non è così, non solo l'entità. E difatti è quello che io ho sospettato dai primi momenti, proprio che non ho mai visto mia sorella, non ho mai visto il corpo di mia sorella. Ho visto al momento del ritrovamento una fotografia, una fotocopia della fotografia dal lato sinistro del viso e basta. Poi non l'ho mai vista. Se avessi visto subito e già là avevo detto ma qua è stata picchiata, mi fanno no, sono
i posteri dopo morta, rigurgiti, e invece se avessi visto subito anche il lato destro, allora cascava il palco, ecco, non come dire. Io mi domando perché ci è stato fatto vedere solo questa parte del viso. No, ma 2 frasi riguardo anche quello che diceva Sergio. Loro non c'è solo quell'inquietante non fa odore, perché se Costantidines ci scrive 2-3 giorni quasi, un cadavere dopo 24 ore fa odore. Quindi questo già non torna. E l'altro aspetto è quel modo di dire, correggimi se sbaglio, sepa, che loro dicono, e sono botte. Quindi loro nel viso di Liliana già l'avevano visto al momento, che quello è il momento clou, no? Quando viene ritrovato. Che sepa sarebbe che botta. Ecco, sepa vuol dire che botta. Sepa. Con la è la bugia vivente, mamma mia. No, bugia vivente. Ho parlato con lui e quella volta dopo si è arrabbiato perché abbiamo avvisato chi l'ha visto. E da quella volta non ho più parlato con lui. Questo è. Guarda, tu dopo che può ci dire avete... quello che vuole, può dire quello che vuole, è così. È la bugia vivente. Ecco. Dopo che posso assicurare che io ho scritto, perché sul coso c'era scritto che si può mandare un messaggio. Io l'ho mandato, guarda, sono Sebastiano Visinti. Io l'ho mandato, non la bugia vivente, come dice qualcuno. Ehi, non dimenticare di iscriverti a questo canale.